Molto spesso quando ci fa soffrire una persona, delle persone, poi col tempo ci autodifendiamo e magari conosciamo delle persone che comunque sia ci rispettano davvero, con sincerità e noi pensiamo che anche loro sono dei falsi, delle persone un po' così non sinceri e quindi mi va di cantare questa canzone perché forse è vero, a volte può arrivare il pentimento La storia è un'ora da buttare via, pur sapendo che è un motivo che tu trascuravo quando mi chiamava Mio Dio che stupido, che non ti capivo, e mo ti cerco ma non sa c'è dove stai Ma manca tua camerata sai, quelle attenzioni che non vanno via, ormai so parte che sta vita mia Come volessi che la buona notte, come facevo tutte le sere prime da dormire